sia qui, posso portare la mia dedica a Giuliano, perché è la sua mamma, che è la responsabile di avermi fatto conoscere Sylvia Plath. E io ho mischiato dei frammenti che ho costruito io in questa forma, in questo testo, di Sylvia Plath con un testo mio. È un testo un po' lungo, dopodiché lasciamo il palco a Fabio. E fa così. Forse non sarò mai felice, ma stasera sono contenta. Mi basta la casa vuota, un caldo vago senso di stanchezza fisica per aver lavorato tutto il giorno al sole a piantare fragole, una ciotola di mirtilli affogati nella panna, vicino alla terra. In momenti come questi sarei una stupida a chiedere di più. Io che un po' puerilmente volevo fare la corrispondente di guerra ed essere amata da un uomo che mi ammirasse e capisse quanto io capivo me stessa. E infine il disco, quello così perfetto per ballare. Si soffoca, è umido, piove, sono tentata di scrivere una poesia. Questo attimo è vita e quando passa muore. Oggi dormo nuda, mi ritiro adesso perché ci pensano i passeri. Ho bisogno di confusione, devo sentirla per raccontarla. Ogni tanto vi metto al bivio, lo so che non lo sai, ma basta una parola a dirmi di te, dove l'esitazione è già condanna. Non devo riconoscere i ricordi che hai nello zaino, non voglio sapere le idee che metti avanti. Serve che mi parli al bivio. Sorrido e stai lì a guardarmi scettico come un giunco, io ti ho perso. Di andartene l'hai deciso tu, troppo inconsapevole perché potessi amarti. Ridi ancora e mi hai già lasciato, ti arrabbi perché non capisci, e allora mi si allarga quell'emozione, sorrido di più e non mi comprendi. E allora rido, ma non diventa schiamazzo, ti ammazzo un colpo solo e non sai da dove. Quando te lo dico io, non puoi morire senza sapere quando. Sarei io ad averti lasciato ed avrei scritto per niente. Ridevi tu, schiamazzi la riempivano tutta la notte, la luna controllava imbarazzata il tuo bicchiere e tu eri troppo sobrio per accorgerti. È stato mentre ero lì ed eri lì. Lasciarci sarebbe stato più facile altrimenti. Mi hai guardata voltarti le spalle e non ti avevo tradito. Mi hai lasciata e io che ti stavo dando il buongiorno come una scema quella notte. Era chiaro lì che giocavo a toccare il bordo del mio cappello, così uguale al tuo da uscirne pazzi. Insieme con una birra come un'amica per quella notte, in quell'alba che non arrivava mai, con quella luna imbarazzata tra vestiti da grandi. Non è vero che rido, mi viene. Ti ho trovato al video tra le matite colorate da luna sporca, in un'alba finta. Mi chiedi sempre come sto e non sai mai dove sono, dove sei. Ancora buio quel bar, ancora buono quel vino rosso, noi davanti a noi, in quel tavolino spazioso ti ho chiesto dove andavi ed è stato il tuo addio. Ricordati che l'hai deciso tu e sono come mi dipingi, la porta è lì, la spingi. Non so mai bene cosa scrivo, ma non mi hai mai tradito. Ed eravamo di fronte a noi, di fronte a tutto senza che lo sapessi. Tra noi solo un piattino bianco, ne avrei spaccati tanti più avanti, ne avrai. E quella foglia di menta rimasta nell'aria e nel piatto che ha detto poi tutto. La risposta allora era nelle venature di quella foglia come di questi, in quelle vene come nelle nostre. E rido, un po' come le sabbie mobili, senza scampo fin dall'inizio. Un racconto, un quadro possono far rivivere un poco la sensazione, ma mai abbastanza, mai. Un centinaio di anni fa una ragazza ha vissuto come vivo io, poi è morta. Io sono il presente, ma so che anch'io me ne andrò. L'istante sublime, la fiamma che consuma, arriva e subito scompare. Ma io non voglio morire, voglio semplicemente mettere su carta quello che mi è capitato oggi pomeriggio. Non capisco come la gente sopporti di invecchiare, ti incattapecorisci dentro, si ha così fiducia in se stessi quando si è giovani che non si ha nemmeno troppo bisogno della religione. Non è che sei cattolica? Gli ha chiesto come fosse improbabile. No, e tu? Sì, ha risposto a voce bassissima.
Dopo ci sono state chiacchiere ancora più banali, altre risate, brevi sguardi obliqui e il mutuo contatto fisico in quell'aria di ogni nuova conquista. Lui ha affondato il viso nei miei capelli, i nostri occhi si sono incontrati, stavo annegando, poi ho distolto lo sguardo. Forse un giorno avrò una rivelazione improvvisa e potrò vedere l'altra faccia di questo enorme, grottesco scherzo. E allora riderò e saprò cos'è la vita. Dio, chi sono io? Me ne sto seduta qui priva di identità, priva di volto. C'è il ragazzo con cui devo uscire questo fine settimana, qualcuno che mi reputa un essere umano, non un nome. Unici indizi questi del fatto che sono una persona tutta intera. Ora sì che so cos'è la solitudine, credo. Sono sola in camera mia, sospesa tra due mondi. Potrei sfuggire a me stessa perdendomi in chiacchiere. Come sono andate le vacanze? Benissimo, le tue? No, me ne starò qui. Niente è reale, quando sei sola in camera tua. Sola con il ticchettio dell'orologio che rimbomba. E se non hai passato il futuro, allora puoi benissimo sbarazzarti del guscio vuoto del presente e suicidarti. Ma la fredda razionale materia grigia che ho nel cranio mi ripete al pappagallo: c'è sempre un'alternativa, un miglioramento, una nuova svolta, così aspetto. Ricordo quello che questa carne ha vissuto, sogno quello che potrà ancora vivere, annoto. E Silvia Plath poi si è suicidata effettivamente con molti